Questa è la mia paese, si invita a farla a noi, la più sola è presente. Questa è la mia paese, si invita a farla a noi, la più sola è presente, si invita a farla a noi, la più sola è presente, si invita a farla a noi, la più sola è presente. Questa è la mia paese, si invita a farla a noi, la più sola è presente, si invita a farla a noi, la più sola è presente, si invita a farla a noi, la più sola è presente.